In tempi di caro energia anche le luminarie diventano un'iniziativa da ponderare bene. A questo proposito l'amministrazione comunale di Son Gavazzo ha preso una decisione. La decisione che abbiamo preso è tecnicamente e amministrativamente inevitabile. Mi lasci però citare un noto filosofo locale che si chiama Il Beppi, che qualche anno fa cantava a buona volta i assai luminarie e fa la guerra chi che chi ha più varie. Era una cosa ironica per dire che il comune che ce l'aveva più bella vinceva sul comune che aveva le luminarie meno belle. Quel problema qua oggi non si pone perché per quanto attiene nella fattispecie a Son Gavazzo abbiamo applicato come ovvio che sia la legge del buon padre di famiglia in quella famiglia in cui a un certo punto il bilancio delle entrate non può sostenere una determinata spesa e quindi il papà cosa deve fare? O fa un mutuo per affrontare una spesa particolarmente superflua oppure fa capire ai propri figli nel rispetto appunto delle dinamiche contabili che se non c'è margine per effettuare la spesa, la spesa semplicemente non si può effettuare. Da noi per quanto attiene a un ente pubblico la cosa è ancora più pesante e più sensibile perché il sindaco non spende soldi propri e non è una spesa di un padre di famiglia intesa come persona singola ma sono soldi che provengono dagli introiti delle tasse che tutti i cittadini, residenti e non, versano a questo comune. Quindi la scelta è ancora più difficile perché non essendo appunto una questione personale diventa una questione pubblica e bisogna essere ancora più bravi nel gestire i soldi degli altri. In questo senso appunto bisogna anche calcolare che a volte, come è capitato nel 2022, Son Gavazzo è arrivato ad avere un bilancio già povero di suo perché abbiamo dovuto affrontare delle spese sempre legate al caro energia che normalmente nei mesi di ottobre e novembre non avevamo. Quindi i capitoli di bilancio attinenti a determinate spese come le luminarie si sono svuotati e quindi semplicemente non abbiamo fondi per affrontare questa spesa.